Perché ti hanno fatto rivedibile? Non lo so Come non lo sai? Un motivo ci sarà, no? Non lo so Svogliati, tirati giù tu Ma che è quella bestia lì? Non lo so, non mi vergogno E ti devi vergognare sì andare in giro con una cosa del genere Ma che ci posso fare? È il mio rubinettino per fare la pipì Rubinettino lo chiami tu Questo è più grosso di un ritrante dei pompieri di Vigiu E tu, tu mica fai la pipì figlio mio Tu, tu fai le caschette del Niagara fai È mostruoso, non ho mai visto una cosa del genere Comunque potremmo farlo idoneo per la fanteria Ma quale fanteria? Questo bisogna mandarle in artiglieria con quel pezzo da novanta che si ritrova È troppo sbilangente per le marce questo Rivesti Rivesti subito che mi fa schifo mi fa